C'è roba qua dentro Che ci sarà? Guarda quello Ma qui sono i prossimi bambini Allora tagliamo Avvicinatevi, avvicinatevi Dove mi avvicinare Silvio? Al nastro Che adesso vi liberano Vi liberano loro due Dai adesso, se no non tagli Dai Tato, pronti? Siete pronti? Forbice, Caterina tira forte E' quella che poso Lì là, dove ti sta tirando Caterina? Ecco Vai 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 Tira forte Caterina Così Così No, è che qua La suspense Ecco Tira Caterina Dai Tato Eeeh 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 Chi vuole prendere quei scatoloni? Io Puoi prendere questo? No, quello è troppo grande Non suona Uno piccolo Adesso e che passano fa? E' una scuola E' una scuola Andiamo giù Andiamo giù Porta sul prato Non in fondo perché è bagnato Sì, si rovinano No, non aprite Non si aprono Non si aprono Fanno solo rumore Li potete battere Potete sbattere Sì Dai Sul prato Dai Sul prato adesso Gli scatoloni Dai Voi prendere uno più piccolo No Più grande No Perché hanno pensato che più grande era la scatola e più grande adesso E' certo Più grande la scatola e più grossi più cari Questo si? Tutti qua Tutti qua Ah, le ho buttato giù, le ho pianto? No, avvicinatevi qua giù Stiamo, andiamo Stiamo Dai, dai, dai Ascendate bene Prima del lusso Dai Forte Forte E' bello E' muto Cominciate a rotolare i cartoni Rotolateli Questo pure? Tutti Tutti a terra Sì Tutti a terra Vai, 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 vai Forza Vai, capisci Forza Basta, basta lì, basta lì Eccoci, eccoci Sì, basta che è bagnato Siamo arrivati Sì Stop Arruzzoloni Vai Fino a qua, perché qua c'è un'erba bagnata Volevo tornare su, adesso vediamo in salita come me la cavate Io prendo questo E io prendo questo Vai, attento Oddio, questo è un cannone Tu dai Così, mettilo qua sulla spalla Andiamo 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 a lavorare Portamelo Silvio, li porto sotto Che colori hai usato, voi smalti? Da critico Da critico Adesso dentro, adesso dentro No, no, senza fissativa Vieni, devo dentro là Mettete come vi pare là dentro Poi venite Altro giro in discesa Adesso entriamo nella stanza segreta Ah, attenzione Ah, sì Vai, vai Ecco qui Guarda quanto è grande Aspetta, Daniela, abbiamo finito Abbiamo finito Io ho capito che c'hai il servimento No, mamma Vedi il mio cazzo No, mamma Sono solo per fare rumore nel prato Fabri Fai gli onori Io faccio solo in ripresa oggi Ti vuole bere un po' d'arte? Arte da bere Per tutti Dopo c'è il buffet Quello vero Io ho porto tre bicchieri Tre? Allora, facciamo Eh, fatti secchi lo stesso Ci serve un belletto Allora, vatti un dolcettino Tu vado a matiaggiato, dai Tu vado da persi Vado da più dolce Vado da più dolce Grazie A ci vuole bere in mezzo A ci vuole bere in mezzo A te, porterà A chi provi in mezzo? A te Grazie Sì E preghi E ci ho provato Io la vendo sto di giù Con un giornetto stamattina e basta Ma te l'ho accettato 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 Ma chi beve questo vino diventa artista Sì, sì Sicuro Allora, sottocchi anche adesso dividi perché no è troppo Non mi riuscivo meno a scendere le scale, forse c'è un bel asa dentro. Grazie. Anche nel tempo il bicchiere è doppio. Grazie Caterina, sei un metro. Questo è pochissimo, chi è che ne vuole pochissimo, pochissimo? Che vuole diventare poco artista? Artista. Non esageriamo. Nemmeno altro poco artista. Non è troppo per me. Ma quanto non lo bevo io. Ehi, staterà. Ma chi manca? Forse nessuno, i signori. Ma l'arte allora? Viva l'arte! Viva l'arte! Viva l'arte! E mai che ti faccio questo bicchiere? E' brutta giù! E' brutta giù! Gesù ha appicciato la città. Salute! Salute. Salute! No, no, dai, Caterina. Diamo così, dai, che gli prendo qualche bicchiere. Adate, lo tengo io e tu fa... No, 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 ho compreso a me. Sì, sì. C'è un buon immagini familiare. Pre, Caterina, dai, Caterina. E a tutti quanti che bello. Sì, sì, faccio. È altissimo. Ora esplodiamo più di piano piano e andiamo. Questa vuole la mangiare bambino. Ma perché faccio? Me lo devo bere. Ma che c'è stavate? Ma che ci faccio? Tu niente. A chi l'hai preso, questo bicchiere? Perché non è al vino? Dai, Caterina, bevi lo tuo, eh. Ma quasi qua se mi fermo.